Un'invasione che ha trovato impreparati Agrigento e la sua provincia, che pure sono terre di frontiera. Mai un numero così elevatissimo di migranti, oltre 2000 in appena 48 ore, è arrivato all'interno del nostro territorio, sino ad approdare nel centro storico del capoluogo. Un'emergenza umanitaria che ha messo a dura prova il sistema di accoglienza e di integrazione, che vede nella prefettura il momento di raccordo e nelle associazioni di volontariato il braccio operativo. Il caso emblematico quanto avvenuto al centro Don Guanella della parrocchia della Madonna della Provvidenza, per alcune ore trasformatasi in centro di accoglienza in salsa lampedusana. Centinaia di extracomunitari, donne, uomini e bambini, fuggiti dall'ex hotel Sicania a Siculiana, che hanno raggiunto Agrigento a piedi, dopo oltre 2 ore di cammino. E poi quelle decine, centinaia di migranti in giro per Agrigento, per Racalmuto, per Favara, i cui palazzetti dello sport sono stati adibiti a centri di raccolta. Non mancano le reazioni. Le scene quotidiane di migranti incolonnati a piedi nelle strade o a gruppi sparsi nelle città ci consegnano la situazione di un sostanziale fallimento e dell'inadeguatezza complessiva degli apparati dello Stato, dichiara Ornella Vicari, della segreteria provinciale della CGIL di Agrigento, e Salvina Mangione, presidente provinciale di Auser. È inaccettabile, proseguono, che sindaci e forze dell'ordine vengano lasciati soli, come è incomprensibile non organizzare quanti nella società civile e nelle associazioni di volontariato vorrebbero dare una mano, ma non hanno nessuna indicazione per essere utili. Sulla vicenda interviene anche l'eurodeputato Salvatore Iacolino, secondo cui nel silenzio assordante di istituzioni europee ed italiane la Sicilia vive un'emergenza immigrazione senza precedenti. Servono urgentemente dei provvedimenti efficaci, a partire dalla revisione del regolamento di Dublino, che obbliga gli Stati di primo approdo a farsi carico dei richiedenti asilo. E interviene anche il neosegretario regionale del sindacato di polizia della CISL, l'agrigentino Vito Alagna, il quale chiede il ripristino della cabina di regia unica presso il Dipartimento della Pubblica Sicurezza e sollecita, assieme all'apertura dei ponti aerei, l'utilizzo delle grandi navi già usate con successo nel 2011.